buongiorno mattino ora mi alzo sveglio john e facciamo colazione sempre che il pavimento non sia troppo freddo odio i pavimenti freddi non mi alzerei mai da un letto se dovessi vivere in cima a un iceberg oh è gelato ho fame ho fame tanta tanta fame hai indovinato genio bene vecchio mio ecco la pappa no grazie questa te la mangi tu questo è un giorno di ordinaria follia che scaccia via la malinconia ti senti molto eccitato e disinteressato è un giorno di ordinaria follia senti che sei molto pigro lento stacco affaticato senti che sei molto pigro lento stacco affaticato fragile sfinito più che mai e poi dicono che gli animali domestici sono terapeutici ah eccoti qua dov'è odi grazie a tutti Sì